Mamma mia, giù. Che serata. Che serata. Mamma mia. Ci sembra uno scherzo. Weekend da dimenticare, ragazzi. Mamma mia. Mi viene da ridere ma c'è da piangere. Allora è andato tutto storto. Tutto proprio. Cioè doveva. Il Napoli alla mezza doveva vincere e ha pareggiato a Venezia. La sera l'Inter doveva perdere. Solo col pomodoro, non tornare. Sì, sì. Sì, fai come vuoi ormai. Ormai. Fate di noi quel che volete. L'Inter doveva perdere e ha vinto con l'Atalanta. Da bere fai 8 litri di birra, va? No, marchio Don Costa abbiamo fatto. Ah, andò. Bionda, classica Pilsner 4,5, una doppio malto bionda, una rossa e una dato un po' scura. No, bionda. Bionda, sì, no, non ci piace né bionda. Bionde classiche? Pazziano. Tua moglie è bionda? No. Vabbè, come se non bastasse, domani ci sarà una giornata molto intensa di registrazione. Ma l'ho organizzato. io non ci organizzavo per niente. Ci casate a sti stronzate, Io ma no. fa coppo campo, al San Gennaro, lo sfondo bellissimo. Antonio, io non ho organizzato niente, ho organizzato tu, vero? Ma l'hanno chiesto, ve l'ho chiesto tutti. Allora ragazzi, diciamo che per sopperire a questo momento molto triste ci siamo recati qui, come avete visto, Almeno, da Don Crosta a Bolla. i nostri cari amici. Almeno mangiamo, almeno Abbiamo detto affondiamo. almeno, visto che abbiamo affondato, sulla cena andiamo sul sicuro, almeno Esatto. su quello, perché sennò veramente... a chiudere poco baracca e burattini. La compagnia è questa qua, quella che vedete. Bagnate da niente. Adepto? Ragazzi, l'adepto addirittura ha salutato i fan, perché ha dei fan l'adepto. Gamer, i depti piccolini. E quindi niente ragazzi, aspettiamo un attimo l'antipasto e poi dopo vi facciamo vedere quello che mangiamo stasera. Tanto. Ma io Enzo sta proprio. Enzo sta in un altro mondo. Sì. Enzo, sta a posto? Enzo? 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 No, Enzo non ci sta. Diciamo bufala. Ah, tutti e tre proprio. Cioè ci hanno proprio. Gufano ragazzi. Ci è andata male, raga, abbiamo gufato. Allora, attenzione. Attenzione please. Chill ragazzi, del chill. Questa è la loro produzione, ragazzi. Don Crosta Chill Craft Beer. Ando, assaggia la loro birra di produzione. Posso nel loro Vai, bicchiere vai. di produzione. Tutto autoprodotto, no? Sì, questo per non far fare la schifo, ma solo alla fine, guardate. Tanto sei un masto sulla birra. Vai. Un rimasto. Tu sulla birra comunque. C'è una bella cultura. Allora, l'odore è buono. Mm. È schiumato, schiuma bianca. Ok. Si batte perché si batte forte sempre. Teniamo tutti dalle tue labbra, Anto. Sta facendo i gargarismi. È buono. Buono? Sì, Un Vittorio. Buono, buono. buono. Buono, buono, Anto, È voto. artigianale, voto 100. Ciao ragazzi. Troppi rimasti, guardateli. Ma ci hanno da insultare, Andrea. Ma perché sono felici? Di cosa? Come si sta ad essere felici? Andrea racconta tutti i motivi per cui sei triste, tutti. Dal primo all'ultimo. Confessionale, vai. non c'ho una cosa. Dai ragazzi, aspettiamo che ci portano da mangiare, va che è meglio. Il gol questo annullato. Ah, vedi? Ora cominciamo un po' a ragionare. È frittatino candidato. Oh, grazie. Subito. Ma che sei frittatino? No? Il crunchy. Già si mi torna sente. un po' il sorriso, già no. Sì, raga. Guarda il monopoccia, Ragazzi, Mirko ha un desiderio. Non svegliarsi più. Anche il desiderio di tanti tifosi. Ma tanto, guarda. Comunque senti il crunch. Meno male che ci sta un crosta, ragazzi. Meno male. Vai, parti. Chi comincia per primo a dare un morso? Tu. Questa è pasta e patate. Crocchè pasta e patate. Sentite il crunch. Wow, fila pure. Crocchè. Ora guardate qua. La fontanara subito. Bella. Ma ci mangiate pure la base Nicola. Prima di andare a dormire, a cosa penserete? Io penserò al palo di raspadore. Io penserò a Victor Osimhen.
24 polli. Oh, Richard Paraschelli. Questo che fa veloce, ragazzi. Comunque raga, forse la serata si sta prendendo piega. Sta avendo un senso questa giornata. La frittatina è grandiosa, diventa un pochino meglio. Si parte bene, si parte. Ti verrà tanta fame. Cioè, non è più un morso. È uno spettacolo. Dri, sei ancora triste. È normale, però. Ah, perché ancora devono arrivare le pizze. Magari la pizza. Ma può migliorare un minimo la serata. Ma comunque deprimente, raga. Brodo, classica, come da schema, contro l'esclusione. Godo. Senza lattosio. Siete i numeri 1. Ora un attimo la che dice Mirko. No, come? Mirko, no, dai. Da solo, questo è solo Ando, si è rimasta a pera. Niente da ridere. Mi prendo questa io. E tu, noi ciniamo allora, vai giù. Allora, io non ho mai assaggiato la brodo. Assaggiavo per la prima volta la pizza a brodo. Eccola qua, la faccio vedere in tutto il suo splendore. C'è un pizza cacas. Prima le mangi, ma vi ricordate gli ingredienti? Vabbè, è come se vi stesse mangiando un brodo, no? La buia, un brodo. Dai. No, ma che spiegazione è? No, è buona. Wow. C'è la riduzione di sedano, carote e cipolla. Mamma mia. Assurdo, c'è la tipo la prima riduzione dei punti che poteva avere il Napoli in meno. Allora, buonissima. Buona, allora ragazzi, comunque posso dire, è soffice proprio, è proprio leggero, guarda qua, è proprio una piuma. Carne stracotta, sfilacciata. Tutto mi sarei aspettato nella vita tranne che Salvatore Aranzulla ci portasse le pizze a tavola. Andrea? Allora, se avete le fa. Allora, fai un'altra volta sta cosa, però dovete tipo dare poi un bacio in bocca tutti e due. No, Andrea la devi fare, per il video la devi fare. Ma anche morto. Amore fraterno, Ciao, vi volete tanto bene. Sono ragazzi. cosa faresti una cosa per tuo fratello Mirko? Vai! Gli comprerei un viaggio all'estero, però senza ritorno. Un viaggio di sola andata. Gradiresti la cosa? Penso durerebbe un paio di mesi. Poi Beh, queste sono parole forti. C'è Antonio, raga. Andrea, tu senza Mirko non vivi 3 giorni. Ma Cristian, tu non puoi parlare, bro. Io senza Enzo non vivo 2 giorni. Ma perché ha problemi particolari? Secondo me la coppia, tutti e Immaginate tutti e due in una sola casa, 1 e 2. no, perché sei lui senza Enzo un denaro. Senza lattosio. No, Andrei, no, è mia. Vabbè, uno scambio di È tutta tua? No, serio. No, prendi, la prendi. No, giocati. Andrei, mangia. Mangia, assaggia, fammi di com'è. No, Andrei, mangia. C'è un po' di esercizio fisico, No, Andrei, mangia. E ma è tammandere, che ti sta gridando? No, non muoversi. Ma vai, puoi assaggiare, Anto? Serio? Certo. Non assaggiare gli alettini qua. Voi non avete assaggiato? Sta qua. Lo devi dire, lo dobbiamo dire. Questi 2 ragazzetti, in casa mia, stanno mangiando la pizza. E però, come se nulla fosse, stanno assistati a tavola. Mangiano la cosa. Perfetto. Enzo, che ne pensi di questa pizza? Metti. Buonissima. Ah, non ce lo dici. Cioè, le premesse non erano. Ma fa... Tutti i colli tu qua sopra. E come fa? E chi si prende questo pezzo? Vai. No, buona vai. Chi vuole partecipare? Come vedi, Vai, chi esce col dito si prende quell'ultimo pezzo di pizza, vai. Attenzione, partecipa anche Daniele, Guarda caso. Per continuare una dieta. Ma io lo cedo. Opate è sempre opate. Almeno sono 3 lanze. Ah, 3 lanze per pensare. 3 lanze statisticamente uno è uscito. Opati opate. Guarda, veniamo a fare a me, non mi rubarmi. Non si mette una manina se io mangio sempre. Qua a Roma non mette nessuna parte, quello è il problema. Mamma mia, mamma si fa. E tu? Adesso io non mangio, che sto a dieta. Ah, sì? La diretta, la live si è parlato solo la panza, non mangerò. Inizio domani. Ah, ok. Mattina e finisco domani a pranzo. Ah, Ecco, ma rischiato mangio? No, non mangio. ma non si va a dire. Ma
Ah, ok. Ciao, mangio gli scarti. Scusa, ma... Ci mi affamato. Sta affogando tutti i suoi Guarda dispiaci. Daniele, Oh! ti Andrea. Raga, 6 gennaio, raga, io sarà il mio prime quest'anno. Certo, tiro con la fune. Salsicce e fiarilli, ok. Pecorino, sempre senza lattosio. Maro, sempre un numero 1. Ecco qua il dietro le quinte. Foto, storico. Possiamo fotografarla come se fosse un quadro, un'opera d'arte, ragazzi. Quello, poi un boomer mi si è imparato. Ormai prima facevi fare la festa con... quando, sapete quando ci dai in da doccia e sta tappanato? Dove c'è? No, ma questa è quella che ho richiesto io. Senza lattosio. Ma scusi, ma non era porchetta. Non è una porchetta. Ma che ne sai, c'è Andrea? Vabbè. Però posso dire, questa sitch con fiarillo, io è una tacos. Sai, non ho mai assaggiato la pizza senza lattosio. Va, fammi sapere. Tanto il sapore è buono. È la pizza senza lattosio più buona che abbiamo mai mangiato. Quindi è perché è l'unica, sì. Però vabbè. Andrea, Mirko, onestamente devi dire se si sente che è senza lattosio. No, Non si sente. No. è clamoroso. No, non si sente, zero. È buono. È buonissimo. Perché poi nell'insieme, voglio. Si perde, diciamo, il fatto che non è senza No, lattosio. anzi, è quasi uguale. Vorrei farne a meno, ma non riesco. No, sabato no. Ma scusa, ma chi si muove a preferisce, raga? Per forza, giocare. Parto dal cornicione. Fuse Prime ragazzi, perché quest'anno nel 2025 vi prometto che ci sarà il vero Fuse. Mi allenerò ogni giorno, tutte le settimane, tutti i mesi, tutti i giorni, tutte le ore, tutti i minuti per promettervi un Fuse che quest'anno spaccherà tutto. A proposito di Fuse, Una cosa che io nel mentre incrociavo il mignolino con l'anulare. Ah, quindi annullasti tutto? Porchette e patate, sempre per voi, sia in video che in audio. La porchetta e patate senza lattosio. Buona qualità, vedi? Siamo numeri 1. Ma io voglio essere intollerante pure io. Sto andando bene, sto andando. Signori, stasera, Questa pure per Hans? Prego, prego. No, Enza c'era già via. Ma dov'è Zirin? Dov'è Zirin? No, quella là è senza lattosio. Solo questa. Dai, sta già la salsiccia friuli, dai. Dai, Voglio una porchetta per dai. dai. Tutti e due. Ma basta uno duro, mamma mia. Ora è buono, voglio. Eh sì. Ando, fai uno di quei morsi che conosci tu. Però soddisfazione, mi è venuto fame. No, mangiato. Mangia, sta. 3 cotture queste. Allora, questa o quella a brodo? Onesti. Brodo. È una pizza di punta, capito? Sì. Però questo Allora, questa diciamo che non è una classica, però nelle varie pizzerie più o meno la puoi trovare. La brodo, frate, solo qua l'ho trovata, è la loro. Questa tripla cottura, però voglio. Tanta roba. Triplo piacere. Posso dirlo? Lo posso dire? Salsiccia e friuli maggiore brodo. Sì. No. Sai una cosa? No, Anto, ti posso dire una cosa, fatta una salsiccia e friuli eccezionale. Pure con questa cosa. La porchetta però le patate è la pizza migliore che abbiamo mangiato con la porchetta. State consulando la tacca? Salsiccia e friuli, voglio. Ma devo, perché mi piace i fiarilli, io non faccio. Ma perché anche la discesa. No, ma devo essere sincero con questo, Senti, ma senti. tanta. Questa salsiccia e friuli va uno. Vabbè Renzi, poi ti mangio cornetta, salsiccia e friuli. Cornetta, salsiccia e friuli. Dicevo del nutrizionista. Dai, mi dice. Ale Annash. No, Me l'ha scritto. Seguitelo. Non dite che diete. cornetto con salsiccia e friuli. Fritto. E certo, bravisci. E ora questa qua, con porchetta, patate, tripla cottura. Raga, come sta andando? Benissimo. La brodo. Buonissima. Mamma mia, ma pure questo, guardate. Non lo so, però. È più buona questa. Forse è. Tu dici più buona questa? La porchetta è porca. Non lo so, frate, la pizza brodo mi ha colpito. È proprio nuova come Pizza pizza. brodo è tipo l'Inter. È la pizza questa qua a Napoli, quindi arriverà sicuro. Io devo dire una cosa importante. Primo posto, pizza brodo. No, non dire pizza loca. Pizza loca. No, boh, è crudo, vero? Stesso piano. Ah, stesso piano. Stesso, non sono nessuna migliore dell'altra. Ci sono due sapori wagyu che non esistono a Napoli. Solo qua potete trovare la brodo e solo la pizza loca potete trovare la pizza loca. È questo.
Signori. Sono due pizzerie diverse. Ora food porn, questo è gourmet. Quelle... Anche un po' food porn. La pizza è loca. è proprio pazza, la pizza pazza. Questa è la pizza Questa è una pizza professionale. ragionata. Eh sì, la pizza pazza là. Pizza loca. Sì, è post locale. Sì, ci sta. Non ce l'abbiamo però. Wow, che bel suono. Sono di crosta. Oh! Ma mo' comincerà la serata, scusami. E siamo già a 7 pizze. Ah, ok. Ma come? Non ne ami? Ah, ok. Qual è quella senza lattosio? Non ci sta questa qua. È quella l'unica. Ah, è l'unica quella. Ah, ok. Quindi non la posso avere. Prego. Mamma mia. Questa è la tua persona. Sei pure Karen del Remo. Anto, che dire? Grazie. E nulla. Nulla ragazzi. Si mangia ancora. A Roma. Sta un odore. No, c'ha un odore clamoroso. Fuori dal culo, io potrei solo anche solo odorarla. È già disparato, dici. Wagyu, conservatevi mentalmente tutti i sapori, tutte quante, perché poi alla fine dobbiamo dire qual è stata la migliore. Questa secondo me se la gioca. Il rimontone. Conservati pure le gomme perché qua fai telciato, Siamo in orario comunque particolare della giornata, E per È anche di una giornata un po' particolare. Molto triste. È spaziale, Aglio. È spaziale. È spaziale. È una garanzia come tu. Spaziale. È spaziale, Aglio. Spaziale. È spaziale, Aglio. È spaziale. Ma lo stato d'animo un po' è cambiato, però. No. Comunque. Poco, dai, poco. Qualche risata c'è stata, però. È amara. Lo scudetto lo vinciamo sempre noi. Vuoi ripetere, scusa? Lo scudetto lo vinciamo sempre noi. Interisti, non pesa il capo.